Mi dà la ossa Allora, ma tu vedi? Volevo i film di soli, non faccio Passo, non sai Ma il mio vuole un po' Si, ma se come ho detto che volevamo i film di soli Faccio un nevole bloccarie Ah, i film! Oh, c'è da una settimana Noi siamo maluisti Perché c'è stato che siamo maluisti Adesso non dobbiamo prendere più Questa è una città di film E' un po' i maschi E' un po' i maschi E' Nicola che finisci? Tu? Nicola Dai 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 un pagano Ma se io dicevamo a me, noi ce l'accogliamo Ah, si Guardi, guardi Guardi, guardi Questa è un film fa? Di ora, fino a tanto I soldi non li potevamo fare No, no, non stavamo se stavamo a fare Ma che c'era? Qua non vogliamo escire il riguattatore contro il riguattatore Che c'era? Stavamo facendo un film per internet ora Ma se stavamo a fare Apo E' un'altra cosa? E' un'altra cosa? E' un'altra cosa?